L'attesa per le sorti di Alberto, il dolore per Giulia, a cui l'intera città darà l'ultimo saluto mercoledì mattina in Duomo a Castelfranco Veneto. La cerimonia funebre, che sarà celebrata da Don Franco De Marchi, parroco di San Floriano, quartiere in cui vive la mamma della ragazza, Renata, è fissata per le 10:30. La giunta comunale deciderà oggi come ricordare la giovane. Di certo è prevista una partecipazione significativa dell'amministrazione all'ultimo saluto alla ragazza, morta venerdì mattina alle 8 nello schianto contro un albero della Mercedes classe A su cui viaggiava insieme al fidanzato Alberto, 19 anni, a cui era stata ritirata la patente poche ore prima perché per andare in discoteca a Jesolo a festeggiare Halloween. In quella macchina erano saliti in 6 e lui al volante era stato trovato in possesso di alcuni grammi di hashish. Gli era stato consegnato il permesso di guidare utile per rientrare a casa compiendo il tragitto più breve. I due giovani avevano lo stesso voluto trascorrere la serata in discoteca, poi il tragico rientro al mattino con lo schianto a Musile. Lei morta sul colpo, lui in coma. I medici dell'ospedale All'Angelo di Mestre lo tengono sedato per valutare le conseguenze sugli organi interni dei violenti traumi subiti. Il suo risveglio è stato per questo rinviato. È risultato in stato di ebbrezza Alberto, 0,76 microgrammi di alcol nel sangue, quando per i neopatentati il limite, se così lo si vuole chiamare, è lo 0. Ma non definite mio figlio delinquente, lo difende il papà Franco Antonello, secondo il quale il 19enne è stato attaccato alla stregua di un criminale solo per aver avuto uno spinello in tasca.